E voltiamo pagina, siamo agli spettacoli, psichedelia, rock e musica classica. È un dialogo di generi e linguaggi, il concerto Atom in Rome, che è tornato con un nuovo allestimento ieri sera in piazza Sempione a Roma, nel terzo municipio, l'anteprima dello spettacolo, che per la prima volta propone, in versione integrale, l'album capolavoro dei Pink Floyd, Atom Heart Mother, senza dimenticare però altri grandi successi della band, come Another Drink in the Wall, oltre 100 artisti sul palco, per una serata che tra musica, balletto, recital teatrali e videoarte, conferisce una nuova vita alle magiche atmosfere della band britannica, capace di affascinare e unire con le proprie note tante diverse generazioni di appassionati. Dopo le prove generali di dievi sera, applauditissime dal pubblico, il concerto di sabato 5 ottobre al Granada.